ahahahah oh però ti fa anche un po' si eh oh sei più stabile la scopa la lascia riva la scopa la lascia riva vai è un posto l'offe massimo sei? con due sono un po' briago sono un filo di gas ma quella è una scopa sembrerebbe che era una scopa sono andato io sono sta andando a manetta oh oh dov'è il coso qua? oh ma dov'è il coso qua? oh tira giù niente occhio alla testa apri di qua adesso arrivo arrivo amico per questo ahahahahahahahahahahahahah Mahahahahahahahahahahahhahaha perché?! ahahahahahahahahahahaha perchè hai finito perdere? perché sei incastrato e non ho capito cosa? ahahahahahahahah io c'erano del città ahahahahahah ahahahahahah sema noi stavano andando su a ca no ha finita la coperta io la mia si io l'ho detto l'ultimo ho detto tutto e te